Bene, se chiediamo di... Allora, buongiorno a tutte e tutti e benvenuti al Parco di Sant'Agostino di Abbasanta. Io lo dico già, non sono molto abituato a parlare in pubblico, non mi piace farlo, sono abituato a stare dietro le quinte. Io sono Paolo Costa, sono il responsabile organizzazione di Sardegna Chiama Sardegna assieme al mio collega Luca Manunza che riesce a essere più schivo di me. E quindi insomma introdurrò brevemente, sono aspetti che solitamente il dietro le quinte rimane dietro le quinte. Noi abbiamo fatto la scelta politica invece di portarlo sul palco anche questo, perché anche le scelte dal punto di vista organizzativo sono scelte politiche e quindi riteniamo che anche questo ci qualifichi e quindi vogliamo raccontarvele perché diciamo, riguardano tutti noi. Quindi innanzitutto la scelta di questo parco, che è un parco di un'area interna, una zona centrale della Sardegna che fosse facilmente raggiungibile da tutte le aree della nostra isola e che ci permettesse anche di godere del patrimonio ambientale che la nostra Sardegna ci offre. E in una giornata estiva, insomma, non era scontato che fossimo così numerosi, quindi prima di tutto ringrazio tutte e tutti voi per la presenza. È una giornata importante per noi e siamo contenti che sia stato colto ampiamente. Ehm, Prima di tutto il Parco di Sant'Agostino fa parte del territorio comunale di Abbasanta, quindi ringraziamo in primis l'amministrazione comunale nella persona di Patrizia Carta che ci ha permesso di essere qui e la Leva 83 che come da tradizione viene affidato alla Leva dei Quarantenni di Abbasanta la gestione del Parco di Sant'Agostino per l'organizzazione dei festeggiamenti in onore di Sant'Agostino che avvengono nella seconda metà di agosto. Quindi non è un ringraziamento rituale, noi abbiamo avuto un'accoglienza, una disponibilità enorme da parte della Leva 83 dell'amministrazione comunale, quindi chiederei a tutti un applauso per loro. Grazie. Il secondo aspetto qualificante riguarda le persone che ci hanno permesso di organizzare anche i servizi della giornata, perché anche i fornitori spesso sono in secondo piano, invece è importante valorizzarli, quindi dal cibo, il catering, per cui abbiamo coinvolto, i fornitori sono tutti locali, dal catering appunto per chi si tratterrà a pranzo della Dolce Vita a un fornitore locale per quanto riguarda il caffè. Per quanto riguarda la birra e il vino, ci tengo a soffermarmi un attimo perché sono con noi oggi Alessandro Mancosu di Agrobus, che è un'azienda di Guspini. Alessandro ha vissuto tanti anni fuori, è stato a Bologna, faceva un altro mestiere, un'altra formazione. Ha deciso dopo tanti anni di tornare in Sardegna e valorizzare ciò che la nostra terra può offrire, quindi attraverso l'agricoltura, e recuperare una varietà antica di grano, il trigo quarantino. Da questo Alessandro, assieme alla compagna Denise Zibelli, hanno preso in gestione il mulino Garau di Guspini, che era un mulino che era chiuso dall'86, era stato riqualificato, è stato ristrutturato, ora è la sede aziendale di Agrobus ed è un museo aperto a tutti, che ci permette anche di conoscere il nostro passato. Poi passato, punto di domanda, ormai fa parte anche del nostro presente e del nostro futuro. Quindi Alessandro è partito appunto dal grano, quindi ha lì farine, pasta. Oggi potrete gustare la birra che è fatta col suo grano, che viene fatta da un birraio di Benetutti, quindi una filiera comunque tutta sarda,
insomma speriamo lo apprezzerete. Alessandro è un nostro amico e sostenitore, l'Assemblea di Sardegna Chiama Sardegna, Guspini, si è svolta appunto al Mulino Garau e quindi ci tengo a ringraziarlo anche per la sua presenza qui oggi. Per quanto riguarda il vino, invece, i nostri fornitori sono cari amici di Sorgono, Daniele e Laura Mereu, anche loro una storia simile, un'azienda agrituristica che è stata avviata dai genitori e adesso Laura e Daniele sono tornati, lavorano attivamente. Purtroppo, proprio per questioni lavorative, ci potranno raggiungere solo nel pomeriggio. Il vino rosso Mandrolisai è appunto fornito da loro, quindi anche per loro un grande ringraziamento. L'altra questione riguarda una scelta in termini di impatto ambientale, che seppur abbia comportato uno sforzo economico un po' più importante, abbiamo deciso, l'evento non si può chiamare plastic free perché comunque degli imballaggi di altro tipo ci sono, quindi per correttezza e onestà non lo chiamiamo plastic free, però tutte le stoviglie sono compostabili, quindi dai bicchieri, le tazzine, i piatti, quindi abbiamo fatto questa scelta e quindi insomma lo vogliamo valorizzare. Da questo punto di vista le stoviglie non dico che siano contate, però non abbiamo deciso volutamente per una questione di spreco, sia sul piano dei materiali che economico, di non prendere 1 miliardo di stoviglie, come succede solitamente in questo tipo di eventi. Quindi vi chiediamo, lo ricordo, scrivere il nome sul proprio bicchiere, per esempio, per fare in modo da limitare lo spreco. Sono grandi banalità, ma per noi hanno un significato importante. L'altro ringraziamento va a 3 amici, a partire dall'associazione Perda Sonadora di Seneghe, che ci ha garantito la possibilità di avere il palco e il service nella persona appunto di Luca Manunza, un grande sostegno a questa giornata e quindi ci teniamo a ringraziarli. In seconda battuta EIA TV che ci ha permesso ci ha offerto la diretta Facebook, siamo in diretta grazie a loro, quindi li ringraziamo per il sostegno, ci permettono di raggiungere tutte le persone che oggi non sono potute venire qui al Parco di Sant'Agostino. Infine la ditta dei trasporti Licheri, che d'altronde il palco non si porta da solo, quindi da Senega da Basanta ancora il teletrasporto non l'hanno inventato, quindi insomma nella persona di Luca Licheri lo ringraziamo per la sua disponibilità. Un penultimo ringraziamento va alle organizzazioni politiche che hanno accettato il nostro invito e che sono venuti. Oggi abbiamo detto, oggi si viene ad ascoltare, che è una parte importante in politica. Ci sono i momenti in cui si interloquisce, si parla e i momenti anche dedicati unicamente all'ascolto. Sappiamo che insomma abbiamo chiesto un po' di pazienza, però insomma questo era un momento che volevamo in questo modo, quindi vi ringraziamo per la presenza e per l'ascolto. In ultimo, un ringraziamento. Questa giornata, sapete bene, tutte queste organizzazioni, chi le ha affrontate in passato sa che sono il frutto di un lavoro immenso dal punto di vista logistico, organizzativo. Oggi vi presentiamo 5 macro proposte e cederò tra poco la parola a Nicoletta. Sono il frutto di un grandissimo lavoro che portiamo avanti non dal 6 novembre, perché il 6 novembre c'è stata la prima assemblea pubblica, ma il processo è iniziato prima. Sono stati mesi di lavoro intensissimo con le assemblee territoriali e le assemblee tematiche, è stato tutto un processo di elaborazione politica, quindi un ringraziamento doveroso va a tutto il gruppo di cura che si è fatto carico di questo processo e a tutti gli attivisti, membri dell'Assemblea Generale di Sardegna Chiama Sardegna, dei gruppi operativi, dei gruppi tematici. Ci tengo a nominarli brevemente: da Riccardo Angius, Gigi Pisu, Nicoletta Pucci, Sabrina Tomasi, Silvia Burrai, Nicola Garau, Cristiana Cacciapaglia, Lorenzo Argiolas, Danilo Lampis, Luca Manunza, Ivana Cucca, Claudia Puligheddu, Emilia Casula, Alessandro Cauli, Nicoletta Galisai,
perdonami. C'è qui Elena Mereu che oggi ci aiuterà a documentare la giornata, Marco Iozzo e Gianluca che si occuperanno della parte di videomaking. Lì al bar trovate i poveri Federico Angius, Mauro Falchi, Alessandro Mancoso l'ho già nominato, c'è Francesco Soggiu, Noto Zigbi, e, Anita Secci, scusatemi, dicevo dov'è? E Stefano Puddu Crespellani. Io poi ho seri problemi di memoria, quindi... com'è? Ah, ok. Se ho dimenticato qualcuno mi scuserete, sono state 2 settimane di fuoco, veramente siamo un po' stanchi, però insomma spero che apprezzerete lo sforzo, sarà una lunga giornata assieme e niente, di nuovo vi ringraziamo per essere qui. Come ha detto Paolo, anch'io rinnovo il nostro caloroso benvenuto a tutte e tutti in questa seconda assemblea in presenza di Sardegna Chiama Sardegna. Se oggi ci troviamo qui è perché tutti quanti siamo assolutamente convinti che la Sardegna abbia bisogno di un profondo rinnovamento politico per porre un freno a ormai una lunghissima stagione di malagestione politica e disinteresse nei confronti dei sardi. Essere qui oggi significa guardare oltre quella che ormai sembra una strada segnata per la Sardegna. Vogliamo infatti tracciare un percorso che vada oltre lo spopolamento dei territori, oltre l'impoverimento e oltre la mancanza di qualsiasi opportunità, di qualunque tipologia esse siano. È da decenni che la politica sarda, con scelte discutibili, opportunistiche e incomprensibili, sta consolidando una sfiducia generale nelle persone, con il risultato che molti scelgono di non partecipare, di disinteressarsi e di rifugiarsi nell'individualismo, che tuttavia porta solo al rafforzamento del sistema attualmente costituitosi. Noi stiamo cercando di guardare oltre tutto questo. Vogliamo un cambiamento che coinvolga tutti, dai più anziani ai più giovani. Vogliamo un movimento in cui tutti si possano sentire veramente coinvolti e in cui ognuno può dare il suo contributo, perché il dibattito non sia mai statico, ma sempre e costantemente in divenire. Dal 6 novembre in poi ci siamo impegnati nella costruzione di una rete e nella creazione di momenti di discussione e condivisione delle problematiche della Sardegna, sia a livello microscopico territoriale, con l'attivazione di 13 tavoli tematici, di 13 tavoli territoriali, perdonatemi, che hanno coperto non solo le grandi città come Cagliari, Sassari, Oristano e Nuoro, perché siamo assolutamente convinti che il focus non può essere centralizzato, ma che ci sia il bisogno di essere diffusi quanto più capillarmente possibile in tutte le aree della Sardegna, sia a livello macroscopico, grazie ai 26 tavoli tematici tenutisi online, che si proponevano invece di dare uno sguardo trasversale, ampio e regionale sui diversi problemi che hanno iniziato a delinearsi. L'approccio che abbiamo scelto nel corso di questi mesi per affrontare le criticità che sono emerse è stato un approccio prevalentemente basato sull'ascolto attivo, specialmente questo è stato fatto nei tavoli territoriali. Infatti, possiamo dire che questi sono nati proprio dall'esigenza di coinvolgere e attivare quante più persone possibili, per fare in modo che tutti potessero donare il loro contributo, anche a partire da quelle che erano esperienze personali. L'idea che sta alla base di tutto è che i territori sono fatti da coloro che li abitano e li vivono nel quotidiano e che ogni territorio abbia le sue peculiarità, che devono essere affrontate in modo diretto e mirato, perché solo in questo modo si riescono a formulare soluzioni concrete e reali. Grazie a questo siamo riusciti ad attivare degli spazi di discussione online, ovvero i tavoli tematici, dove si è cercato, oltre appunto come dicevo allo sguardo più ampio e trasversale, di provare a immaginare soluzioni possibili alle problematiche emerse, che potessero guardare sul breve, medio e lungo periodo. Questo tipo di approccio che abbiamo scelto
ci è servito per assumere una prospettiva multilivellare su diversi temi che nel corso di questi mesi abbiamo affrontato. Ed è proprio grazie a questo lungo e intenso processo partecipativo nato dal basso che sono nate queste 5 proposte. Proposte che sono il frutto di un lavoro collettivo, fatto a più mani, a cui hanno contribuito anche competenze specifiche dei vari settori. Queste 5 proposte che noi oggi lanciamo sono volutamente non esaustive, perché ci rendiamo conto della complessità e delle diverse sfaccettature dei vari problemi, che non possono di certo esaurirsi in poche righe. Sono proposte strategiche e misurabili, costruite e pensate per rispondere alle urgenze della maggioranza delle sarde e dei sardi. Seppure in tutta questa complessità, queste proposte vogliono comunque essere l'inizio di un processo. Le proposte seguono infatti una duplice linea. La prima è quella di una cornice visionaria che guarda alla Sardegna dei prossimi 20 anni. Una Sardegna che vuole generare bellezza e partecipazione nell'ottica di un progetto che guarda sempre al futuro. La seconda linea, decisamente più pragmatica, perché composta di proposte concrete, specifiche e soprattutto realizzabili nell'arco di una legislatura. Proprio perché, come abbiamo detto, queste 5 proposte non sono totalmente esaustive, devono essere intese non come la sintesi ultima, dunque la fine di un processo, bensì come l'inizio di qualcosa di nuovo, in cui Sardegna chiama Sardegna diventa un punto di riferimento attivo e vigile su quelle che sono le problematiche e le necessità dei territori e di chi li abita. Concludo dicendo che Sardegna chiama Sardegna, in questo senso, si vuole porre come punto di rottura con tutto ciò che è stato. Nei prossimi mesi le proposte saranno presentate in decine di incontri in giro per la Sardegna, per dare a chiunque l'opportunità, in sinergia con noi, una vera alternativa per il governo dell'isola. Non ci interessano gli appelli all'unità delle forze senza una visione realmente trasformativa. Le ammucchiate elettorali solo allo scopo di battere le destre, purché sia. Né tantomeno ci faremo cooptare per qualche poltrona. Anzi, proprio sulla base delle 5 proposte vogliamo avviare un dialogo serio e trasparente con tutte le forze politiche e sociali che si sono opposte dentro e fuori dal Consiglio regionale alla maggioranza attuale, al fine di verificare la possibilità di una reale convergenza di scopo, radicalmente innovativa nel programma, nei metodi e capace di far percorrere all'isola una nuova vita. Noi vogliamo essere uno spazio permanente e attivo, animato dai valori dell'inclusività, della pluralità e dell'apertura, capace di costruire legami, diffondere conoscenza e infine che sia capace di restituire a tutti quanti la bellezza della partecipazione politica, la bellezza di sentirsi parte di qualcosa di nuovo, di un cambiamento che travolge tutti e riesce a creare connessioni e scambi virtuosi tra le diverse generazioni. Ci auguriamo che questo sia solo l'inizio di un processo fatto di confronti, dialoghi e prese di coscienza, per pensare a una nuova Sardegna, più democratica, autodeterminata e generatrice di futuro. Grazie. Grazie e adesso passo la parola a Ivana Cucca, responsabile della facilitazione. Salve, buongiorno a tutti. Io sono Ivana Cucca e sono quella che ricorderete per il dono della sintesi stamattina. Quindi io sono responsabile insieme a Enrico Lallai della facilitazione. Mi sentite? Ok. Sono del gruppo facilitazione, appunto. Il percorso che ha avviato Sardegna chiama Sardegna è caratterizzato appunto da incontri e dall'utilizzo di metodologie che vengono dai processi partecipativi, dall'educazione non formale, quindi ci teniamo insomma a dare 2 note di merito su questi metodi che abbiamo utilizzato. Perché abbiamo scelto di farlo? Lo abbiamo scelto perché uno dei più grandi obiettivi di Sardegna chiama Sardegna è quello di provare a intensificare la democrazia sull'isola. Che cosa significa quindi? Sia aumentare la frequenza e anche gli spazi di discussione pubblica,
Ma non si tratta solamente di un fatto quantitativo, ma abbiamo iniziato a chiederci anche che caratteristiche ha la discussione pubblica in Sardegna, chi coinvolge, chi è attratto e chi no dalle classiche discussioni politiche. Abbiamo visto, ci siamo accorti ben presto che ci sono delle categorie che tradizionalmente sono quantomeno messe ai margini, per non dire escluse. Cito le donne e i giovani solo per citarne due che sono le più numerose, ma in realtà sono molte altre. Quindi qual è stato il primo bisogno di Sardegna Chiama Sardegna? Trovare delle metodologie che quantomeno provassero a ampliare l'inclusività della discussione politica. Per fare che cosa, quindi? Per ampliare, sì, ma anche per mettere in connessione ciò che emerge nei territori con dei pareri che siano però competenti, che è quello che abbiamo fatto poi nei tavoli tematici. Che cosa abbiamo voluto fare quindi? Andando nei piccoli paesi o anche nelle grandi città, non abbiamo voluto solamente ascoltare, coinvolgere per poi insomma replicare anche dei meccanismi di delega che sono tipici della politica che conosciamo. Il nostro scopo era invece attivare, ripoliticizzare anche i territori che spesso si sentono appunto abbandonati dalla politica e dai partiti. Quali fattori però hanno condizionato il nostro percorso? Beh, sicuramente quello del tempo. È stato veramente difficile chiedere alle persone di dedicare molto tempo a una discussione politica. Abbiamo provato a ricercare tra i metodi magari della partecipazione tradizionale qualcosa che facesse al caso nostro e c'era ben poco. C'era ben poco e abbiamo dovuto stravolgere molte di queste metodologie perché spesso questi metodi richiedono alle persone di incontrarsi per una giornata intera. Le persone hanno difficoltà lavorative, hanno impegni familiari e questo fa sì che semplicemente smettano di partecipare e questo dà avvio poi ai meccanismi di delega di cui parlavo. Per questa ragione quindi abbiamo dovuto riadattare, ricucire quasi artigianalmente ciò che avevamo magari studiato qualche anno fa e provato ad applicare appunto sul territorio. E quindi abbiamo utilizzato questi metodi appunto dell'educazione non formale per fare che cosa? Per mettere insieme delle intelligenze che fossero delle intelligenze diverse sicuramente, ma anche delle persone che avessero esperienze politiche molto diverse, background culturali molto diverse, ok? In questo senso noi appunto adattiamo queste metodologie a seconda di ciò che andiamo a fare, ciò che andiamo a ricercare. E cosa andiamo a ricercare appunto? I tavoli territoriali sono serviti appunto per l'ascolto e per il coinvolgimento, i tavoli tematici sono invece quelli di approfondimento e di elaborazione politica. Abbiamo ottenuto ovviamente dei risultati sia in termini quantitativi che qualitativi. Nicoletta prima menzionava appunto il numero di 13 tavoli territoriali, 26 tavoli tematici, abbiamo avuto molto riscontro nei paesi, abbiamo avuto 30 persone a Usasai, che è un paese, il paese più piccolo dell'Ogliastra, ma abbiamo avuto buone risposte anche in città, con 100 persone a Cagliari, 70 a Sassari, ma invece dal punto di vista appunto abbiamo visto persone che avevano background culturali diversi, età molto diverse, abbiamo avuto persone di 18 anni che partecipavano fino a over 70, ok? Quindi ciò che abbiamo cercato di fare in realtà in questi incontri è stato, utilizzando questi metodi, anche rompere dei meccanismi assembleari tradizionali, appunto, che tanto hanno inibito le persone spesso nella partecipazione politica. È importante sottolineare che Sardegna Chiama Sardegna è fatta da persone che hanno esperienze diverse, quindi è proprio un bisogno insito in chi ha iniziato questa esperienza, il far fronte all'inclusione di persone appunto con esperienze culturali molto diverse. Chiudo, scusatemi, chiudo augurandomi che appunto questi metodi che noi utilizziamo diventino strutturali non solo per Sardegna Chiama Sardegna, noi li porteremo avanti, siamo sicuri di questo. Non sono dei metodi che si devono utilizzare solamente in vista di un'elezione, sono metodi che devono diventare sempre più frequenti, sempre più diffusi, questo noi crediamo.
Che cosa abbiamo elaborato appunto con questi processi? Sia i 5 punti che adesso verranno esposti, ma in realtà questi 5 punti sono una sintesi, nemmeno una sintesi, sono dei 5 punti che noi abbiamo definito come prioritari. Il lavoro dei tavoli tematici è molto più ampio, lo proseguiremo oggi appunto in pomeriggio anche qui a Sant'Anna, scusate, a Sant'Agostino, ma proseguiranno appunto anche nei mesi successivi. E quindi ora chiamo appunto chi deve esporre i 5 punti, chiedo che si iniziano ad avvicinare, e chiudo solamente ringraziando il servizio di babysitting che non è stato menzionato precedentemente. Lascio la parola a Sabrina. Buongiorno a tutte e a tutti. Qui Sabrina Tomasi, Gigi Pisu. Vi presenteremo il primo punto prioritario per Sardegna Chiama Sardegna, che riguarda lavoro e modello economico. Il modello economico che ci immaginiamo è un modello che sia capace di sprigionare tutte le potenzialità dell'isola, e sia in grado di rispondere ai bisogni di chi la abita, sia uno strumento di autodeterminazione per i singoli e per la collettività, con salari equi e opportunità derivanti da settori strategici. Per questo quello che vogliamo fare è progettare l'economia del futuro con una visione chiara e ampiamente condivisa, da costruire con l'ampio coinvolgimento delle parti sociali. Per questo, entro il 2025 dobbiamo dare vita al Congresso del Popolo Sardo. A partire da questo, costruiamo così un nuovo modello di sviluppo, in cui il ruolo della Regione sia quello di scegliere il cosa, il come e il dove si produce, rafforzando i settori strategici tradizionali che riflettono le peculiarità produttive e culturali dell'isola, che investano su ricerca e innovazione, che lavorino alla costruzione di filiere solide che siano capaci di entrare in mercati internazionali. Settori strategici quali agroalimentare, cultura, turismo sostenibile, manifattura e artigianato, ma ce ne sono anche altri. Serve quindi ragionare sul riformare la burocrazia, sul concentrare numerose risorse finanziarie a questo scopo e investire sulla formazione. Cos'altro vogliamo fare per questo modello di sviluppo? Lavorare su un lavoro buono per la Sardegna come punto fondamentale. La Regione deve creare un patto con le imprese. Qualsiasi tipo di incentivo pubblico deve passare da un riconoscimento dei diritti dei lavoratori in termini di assunzioni regolari e condizioni giuste in termini di orari e retribuzione. In accordo con le organizzazioni sindacali, entro 2 anni dalle elezioni, la Regione deve dotarsi di una task force di addetti regionali con contratti di almeno di 3 anni che svolgano un ruolo di controllo sulle condizioni lavorative. Inoltre saranno previste premialità per quelle imprese che si istituiscano all'interno di comuni sotto i 3.000 abitanti, che siano generative di occupazione giovanile e femminile, che siano portatrici di innovazione organizzativa e di processo, che assumano professionalità iperqualificate, che seguano criteri di sostenibilità ambientale, sociale ed economica in risposta ai bisogni locali. La Regione stessa deve iniziare a offrire opportunità lavorative vere ai giovani, senza più basarsi sui soli stage extracurricolari che sostituiscono il lavoro vero. Essi devono essere sostituiti da veri contratti di lavoro a termine, quando non sia possibile fare dei concorsi pubblici che creino, che abbassino il precariato. Passo parola a Gigi. Grazie Sabrina. Il terzo sottopunto del primo punto del nostro modello di sviluppo lo abbiamo dedicato alla pubblica amministrazione attraverso un piano di assunzioni per una pubblica amministrazione efficiente e dalla parte di chi lavora. La Sardegna ha bisogno di un imponente piano di assunzioni che ringiovanisca la pubblica amministrazione a tutti i livelli, dagli enti locali, che sono parecchio in difficoltà, alla Regione, e ne rinnovi le capacità progettuali e attuative. Una pubblica amministrazione con nuove missioni strategiche per ogni filiera amministrativa, che promuova un'integrazione verticale attorno a comunità di progetto e orizzontale all'interno dei diversi livelli, rispetto alle politiche cruciali per la nostra isola.
Va stanziato un massiccio investimento pubblico per reclutare e formare i nuovi assunti secondo un piano dei fabbisogni di personale coraggioso e coerente con le missioni di ogni ente pubblico. Alla nostra isola serve una pubblica amministrazione che, dai comuni, le unioni dei comuni, alla regione stessa, internalizzi nuove funzioni, dal project manager al service designer, dal data scientist all'animatore territoriale, dall'esperto in contabilità verde al giurista ambientale. Qual è il nostro obiettivo? Rendere le istituzioni pubbliche più efficienti e al passo con i bisogni della cittadinanza del presente e del futuro, creando centinaia di posti di lavoro di qualità, diffusi in tutta Isola, per tanti giovani altamente qualificati. Grazie. Buongiorno a tutti, stavo rovesciando tutto. Sono Emilia Casula, qui con Claudia Puligheddu presenteremo la nostra seconda macro proposta, cioè quella relativa al diritto alla salute, all'abitare, al welfare. Noi vogliamo un'isola in cui vivere sia felice, sia bello, sia pagante. Vogliamo delle politiche che abbiano un approccio intergenerazionale, soprattutto quando si adottano delle decisioni di lungo periodo. Vogliamo un'isola dove vi sia una pari di opportunità di vita, sia per chi vive e abbia la residenza in città piuttosto che in paese, in centro o in periferia. Vogliamo un'isola che dia pari dignità, senza alcuna discriminazione, che quindi includa e valorizzi le diversità. Vogliamo un'isola in cui siano rispettati tutti i diritti di cittadinanza, a partire dal diritto alla salute. Ecco, sul diritto alla salute è sicuramente necessaria una riforma radicale della sanità pubblica. Negli ultimi anni ormai abbiamo assistito alla emergenza che è diventata normalità. È fuori misura la compressione del diritto alla cura sotto tutti i livelli, dalla prima assistenza, che ha impattato drammaticamente anche sulla salute mentale, alla emergenza-urgenza. Riteniamo che sia necessario radicare la sanità affinché risponda alle esigenze della cittadinanza e non a meri interessi dei partiti politici, delle fazioni interne o a criteri ragionieristici, o econometrici. Ecco, riteniamo che sia necessario farlo col coinvolgimento di tutti i portatori di interesse, a partire dal personale sanitario, ai sindacati, ai comitati di cittadini e alle forze politiche. È necessario un piano sanitario regionale triennale, il quale adotti sicuramente una concezione di assistenza sociosanitaria innovativa, cioè che abbia ad oggetto la presa in carico del paziente in tutta la sua interezza. Un piano che abbia dei pilastri che sono imprescindibili, ovvero sicuramente è necessario investire sulla formazione e sull'aggiornamento del personale sanitario in servizio, anche al fine di garantire delle prospettive di carriera. Abolire il numero chiuso dei corsi di area medica e prevedere un numero adeguato di borse di specializzazione, questo al fine di far fronte alle esigenze del sistema sanitario nel lungo periodo. Inoltre, procedere a nuove assunzioni mediante procedure concorsuali che favoriscano l'assunzione nelle aree che abbiano maggior carenza di personale. Stabilire e standardizzare quelle che sono le retribuzioni alla media europea. Ancora, ridurre le liste d'attesa mediante anche le convenzioni con gli specialisti gestite direttamente dalle ASL. La stabilizzazione del lavoro e quindi mediante l'eliminazione della precarietà o delle cosiddette categorie a gettone tramite cooperative. E, se non ultimo, rafforzare sicuramente, punto fondamentale, la sanità territoriale. In che modo? Con la definizione di standard di assistenza, mediante la prevenzione e la cura delle patologie croniche in un'ottica di One Health, arricchendo di professionalità tanto le case e gli ospedali di comunità. Parimenti importante, oltre al diritto alla salute per noi, è quello del diritto all'abitare la nostra isola. Ecco, sotto questo profilo è sicuramente necessario ridurre il numero degli affitti brevi. Infatti le misure previste per il contrasto dello spopolamento nelle aree interne sono delle misure spot di acquisto e ristrutturazione case che non sono sufficienti se non sono rese strutturali e se non sono inserite all'interno di un quadro organico di pianificazione sia di servizi di prossimità che di incentivi sul lavoro. Ma in realtà ormai lo spopolamento non riguarda solo più le aree interne, ma anche le città costiere e i piccoli paesi che stanno sul mare. Questo perché il diritto all'abitare qui è ormai compromesso dal rialzo dei prezzi degli affitti, delle locazioni più lunghe,
questo perché in vista appunto degli affitti brevi in favore del mercato turistico. È importante perché sotto questo profilo noi intendiamo avanzare e portare avanti una proposta di legge regionale. Lo scopo della proposta di legge regionale è proprio quello di limitare il numero di immobili che verranno concessi in locazioni brevi, questo per evitare la ricaduta negativa sul mercato invece delle locazioni residenziali di lungo termine. Si tratta di limitazioni che dovranno essere previste anche per chi già svolge questa attività di locazione breve, perché delle limitazioni previste solo per il futuro non sarebbero sufficienti. Nella nostra proposta sono i comuni che hanno la facoltà e non l'obbligo di introdurre queste limitazioni, per cui viene lasciata un'autonomia agli enti locali nella previsione concreta di queste misure. Quindi la proposta tende a evitare l'aggregazione in capo ad un unico soggetto di più autorizzazioni, prediligendo invece un principio secondo il quale ad un soggetto, ad un proprietario equivalga un'autorizzazione. Ecco, la nostra proposta di legge quindi contempera due esigenze contrapposte. Per un verso garantisce la funzione di integrazione del reddito che svolge l'attività di locazione breve, che noi sappiamo essere un grosso supporto, un prezioso supporto per le famiglie in Sardegna. D'altro canto però garantisce e tutela il diritto alla casa di chi decide di vivere stabilmente nella nostra isola e garantisce anche categorie di lavoratori quali quelli stagionali in ambito turistico o le categorie di studenti fuori sede. Per quanto riguarda invece il tema del nuovo welfare, abbiamo immaginato un tema, ovvero quello delle politiche giovanili attivanti. La Regione Autonoma della Sardegna, infatti, deve predisporre un programma per le politiche giovanili che restituisca a loro il potere, la capacità e la responsabilità di azione. Per farlo bisogna pianificare sapientemente la gestione delle risorse, attingendo sia dai fondi regionali, ma anche quello del nazionale per le politiche giovanili e i fondi comunitari. Immaginiamo in linea generale una politica fatta di riuso di edifici sottoutilizzati o abbandonati, che siano di gestione pubblica o privata, perché diventino spazio di aggregazione, di scambio, di creazione di cultura, così anche la localizzazione di nuove imprese e attrazione giovanile. Un altro tema è quello delle opportunità di scambio transnazionale per i ragazzi e i giovani, con creazione di reti, relazioni di scambi tra anche associazioni e imprese giovanili. E infine abbiamo pensato anche un contributo a fondo perduto fino a 30.000 euro per progetti imprenditoriali presentati anche da gruppi informali di giovani che rispondano anche soprattutto agli obiettivi della strategia regionale per lo sviluppo sostenibile e che facciano in modo di dare opportunità ai giovani di rimanere nei nostri territori. Ancora abbiamo immaginato una legge per l'invecchiamento attivo. Oggi il lavoro di cura pesa troppo sulle donne, che spesso sono sole nell'assistenza e nella gestione dei familiari, non più autonomi. Infatti, accanto al ripensamento dei servizi sociali e sanitari, nell'ottica di una maggiore prossimità territoriale e di un'assistenza globale continuativa, gli over 65 devono essere considerati portatori attivi di energie, capaci di generare capitale sociale e trasmettere le conoscenze. Serve una legge dunque sull'invecchiamento attivo che superi l'approccio frammentario e parziale della legislazione vigente. Abbiamo immaginato progetti di welfare di comunità che vedano il coinvolgimento del terzo settore nella realizzazione delle attività stesse. La costruzione proprio di laboratori di comunità intergenerazionali che stimolano l'interazione tra persone giovani e meno giovani, usando anche tutto l'apparato del servizio civile e gli operatori dei servizi territoriali. Questo perché bisogna combattere la solitudine, l'isolamento e dunque ridurre i rischi di un rapido decadimento cognitivo. Ancora servono interventi per respingere l'isolamento digitale, per l'orientamento e l'accessibilità ai servizi del territorio. E infine, anche in collaborazione con l'università, è necessario creare dei nuovi corsi per la formazione di nuove figure professionali che siano legate alle cure delle persone non autosufficienti e che prevedano competenze intersettoriali, di modo tale da offrire dei servizi che non siano solo relativi alla cura del corpo, ma anche alla cura del territorio e della comunità. Grazie. Buongiorno a tutti e a tutte, Luca Manonza. Passiamo al terzo punto, sapere e cultura.
l'infrastruttura del domani. Non possiamo essere ignoranti di noi stessi, della nostra storia, delle nostre peculiarità geografiche, demografiche e culturali, ignoranti rispetto al mondo, alle sue sfide, ai saperi necessari per orientarsi nel presente e conquistare una qualità di vita migliore. La nostra isola ha bisogno di un vertiginoso aumento del numero di diplomati e laureati, di incrementare le conoscenze e competenze decisive per rinnovare il mondo del lavoro e accrescere il benessere sociale, rompere le disuguaglianze e generare reddito. Il primo punto è dedicato alla legge 4 sull'istruzione in Sardegna, che riteniamo un punto fondamentale. Concretizzando l'autonomia statutaria serve costruire insieme alle parti sociali una legge quadro sull'istruzione. Dall'infanzia alla scuola dell'obbligo, una legge quadro che ampli l'offerta formativa con dei patti educativi di comunità, che coinvolgano il territorio, che rafforzino i sistemi e i servizi all'infanzia e il tempo pieno, che inserisca l'educazione all'affettività e alla sessualità, la lingua e la storia della Sardegna e l'educazione ambientale. Bisogna eliminare tutte le barriere che impediscono ai giovani di studiare e di fruire della cultura. La legge regionale sul diritto allo studio, la numero 31 dell'84, va superata. Va superato con un nuovo articolato e nuovi investimenti che prevedono borse di studio per una platea più ampia e fondate sul principio reddituale, forme di reddito diretto e indiretto per la formazione e la fruizione culturale, i cinema, le librerie, i teatri, i concerti. Un sistema regionale di comodato d'uso per i libri di testo, sportelli territoriali di orientamento formativo e lavorativo. In questo quadro occorre rilanciare un sistema pubblico per la formazione professionale, in raccordo con il sistema dei servizi per il lavoro, con una programmazione degli interventi a doppio canale. Una linea che indirizzi la formazione verso l'acquisizione e l'aggiornamento di competenze, legate a specifici settori di attività, innovativi e che guardino anche la tradizione. Un'altra che definisca percorsi di formazione mirati alla ricollocazione lavorativa di specifici gruppi e categorie, di lavoratori e lavoratrici, in linea con i reali fabbisogni di apprendimento avvertiti dal tessuto imprenditoriale locale e con le aree di specializzazione intelligente individuate a livello regionale. Lorenzo Argiolas. Noi siamo per la co-ufficialità del sardo e dell'italiano. Questo olli di naiga su sardo depide is proprius direttus e su matessi impreo des italiano. Non fu dauso de sarduscetti, ma de dottu linguas de Sardigna, che avunti sa struttura culturali e sociali prusu de importo po quest'isola. Serbi un programma spantoso, poi 5 anni pianta bene, e tocca da approvare interventus legislativus fungutus metas. Po prima cosa tocca da poi in luegus sa questione dessa lingua in su statuto sardo. In sintesi tocca da mudare e a fortiai sa lei regionali 22 del 2018 che regola da sa politica linguistica regionale e tocca da vinza a scrivere un VPL un programma per sa politica linguistica ma su chi srepiti de prusu forse si esti una campagna manna può renguizzare si scollas i mammas e i babbus in sa trasmettitura de su sardo e de s'altra linguas de questa terra. Siamo anche per l'aumento del fitto casa. Le studentesse e gli studenti sardi oggi hanno pochi mezzi di sostegno materiale agli studi. Oltre alle borse di studio, i contributi per il fitto casa, che permettono di alleggerire le famiglie e in tanti casi le giovani e i giovani stessi. Permettono di alleggerirli da un peso sempre più gravoso sui bilanci domestici. Oggi la Regione spende 3,8 milioni di euro per il bando del fitto casa. Vale a dire che assicura un sostegno di 2.000 euro all'anno per 1.076 giovani. Noi vogliamo che ci sia un aumento di almeno 10 milioni in più su questo fondo. Questo
al fine di aumentare la platea dei beneficiari e aumentare anche gli importi dell'assegno stesso, in maniera tale da renderlo uno strumento di vera emancipazione, per non essere costretti a lavorare per pagare l'affitto mentre si studia. Torno su voi da Luca. Quarto punto, un piano per la cultura. Va democratizzato l'accesso ai finanziamenti con la creazione di un canale esclusivo di risorse da destinare a tutte le forme di espressione culturale. Serve una legge regionale adeguata che preveda fondi scorporati dai finanziamenti previsti per il turismo, sport e spettacoli. Risorse da destinare con un bando accessibile, che tra i tanti preveda criteri di impatto sociale, livello di coinvolgimento di partner territoriali e della popolazione, bilinguismo e continuità nel tempo. Un bando che sostenga grandi eventi, ma soprattutto piccoli e medi eventi, promossi da associazioni, imprese culturali ed enti pubblici. In prospettiva servirà un assessorato alla cultura, che acquisisca una nuova centralità strategica all'interno di una proposta complessiva di riorganizzazione istituzionale. Questi sono i punti cultura. Buongiorno a tutti. La proposta di Sardegna chiama Sardegna sulla transizione ecologica e sulla transizione energetica naturalmente non può che partire dallo scavo dentro l'articolo 4 dello Statuto che, come sapete, dà alla RAS competenza legislativa in materia di produzione e distribuzione dell'energia. E questo significa che bisogna fare due cose. La prima è certamente plausibile nell'arco di una legislatura, nell'arco di 5 anni, una maggioranza politica solida che sappia cosa vuole può senz'altro farlo, e cioè una legge sarda sull'energia, una cornice che stabilisca dei paletti inderogabili dentro i quali poi ci si possa muovere in questo campo. E i paletti inderogabili già li conosciamo tutti perché significa di sicuro dire stop a qualsiasi infrastruttura legata alle fossili, incentivare in ogni modo l'uso delle tecnologie innovative, che ormai più innovative non sono, nella produzione di energia da fonti rinnovabili e quindi l'eolico e il fotovoltaico, con uno sguardo anche a tecnologie di là da venire che oggi tutti dicono assolutamente impraticabili come l'idrogeno, ma che devono far parte del nostro futuro. Paletti come la necessità di efficientare energeticamente tutto ciò che consuma energia, non solo gli ambienti domestici, diffondere massicciamente le comunità energetiche, uscire dal carbone nella produzione di energia elettrica, una cosa che c'è già, che non si riuscirà di sicuro a realizzare nel 2025, ma che probabilmente negli anni successivi si dovrà portare sul tavolo con molta maggiore forza di quanto si faccia oggi. Dentro questa cornice, dentro una legge regionale sull'energia, Sardegna chiama Sardegna mira a proporre la creazione di un'agenzia sarda dell'energia. Un'agenzia sarda dell'energia che abbia 3 obiettivi. Il primo obiettivo è stabilire quali sono i bisogni dei sardi in termini energetici. Questo famigerato PEARS che abbiamo in opera dal 2016 e che la Regione continua a monitorare senza aggiornarlo, e sulla base del quale stabilire quali sono i bisogni di energia dei sardi, delle imprese dei sardi, delle abitazioni dei sardi e dei nostri consumi da qui ai prossimi 20 o 30 anni. Perché è su questo calcolo, su questo fabbisogno che si basa tutto ciò che si fa in campo energetico. Il secondo obiettivo è riportare ai sardi una voce decisiva nel campo delle installazioni di questi impianti. Vogliamo, cioè, che questa agenzia possa trattare tutti quelli che vengono a portare un impianto fotovoltaico eolico in Sardegna alla stregua di chi chiede una concessione mineraria e si stabilisca insieme se questi impianti vanno fatti, rispondendo eventualmente agli obiettivi stabiliti dal PEARS, dove devono essere fatti, la famosa mappa che nessuno di noi ha mai visto,
e in che misura i profitti devono essere divisi tra chi fa l'investimento principale e chi mette la terra, il sole e il vento, cioè noi. Il terzo obiettivo di questa agenzia è che la Sardegna stessa, il pubblico, oppure il pubblico misto al privato, produca energia e che la Sardegna diventi essa stessa proprietaria o gestisca impianti per la produzione di energia da fonte rinnovabile. E non guardatemi con quelle facce, perché pensare che questa cosa sia impossibile è dovuto solo all'abitudine della politica sarda di giocare al ribasso. Queste cose le dobbiamo non solo immaginare, ma le dobbiamo fare in un futuro che, se non è domani, è dopodomani, ma comunque che potremo vedere. Lo scopo di tutto questo, naturalmente, è dare ai sardi la giusta energia al prezzo giusto. Raggiungere l'indipendenza energetica, un giorno forse la sovranità energetica. È ovvio che tutto questo si avvicina molto, in prospettiva, alle prerogative di uno Stato sovrano. Ma è come dicevo prima, no? Il fondo sovrano più capiente al mondo è quello della Norvegia e si basa sul petrolio dei norvegesi. Terzo punto. Vogliamo che la regione autonoma apra un'avvertenza coraggiosa per ridurre il peso delle servitù militari in Sardegna. Entro 10 anni almeno 2 delle 3 basi militari di addestramento attualmente in uso al Ministero della Difesa devono essere restituite alla comunità sarda, con le bonifiche a carico dello Stato. Quarto, vogliamo promuovere un modello di cura partecipata del territorio per contrastare l'abbandono della terra, arginare la desertificazione ambientale e sociale e rispondere alle sfide climatiche e ai rischi connessi. Vogliamo mettere in campo strumenti e risorse che vadano anche oltre il piano di sviluppo rurale e i pagamenti di greening, per riconoscere il ruolo di custodi del territorio ad agricoltori, pastori, coltivatori. Vogliamo farlo per valorizzare la multifunzionalità del comparto agrosilvopastorale in relazione alla manutenzione del territorio, con progetti di custodia del territorio, da attuare tramite convenzioni tra enti territoriali quali unioni dei comuni e aziende. Progetti che remunerino attività di monitoraggio e interventi in relazione alla gestione del rischio idrogeologico, incendi, la gestione boschiva e la manutenzione del territorio. Progetti che inneschino processi partecipativi a scala locale, attraverso tavoli di discussione tra i custodi del territorio e gli altri attori e che arrivino a coinvolgere e responsabilizzare le comunità locali rispetto alla cura del territorio e dell'ambiente della nostra isola. Buongiorno, Silvia Burrai e Riccardo Angius. Noi presentiamo l'ultimo punto che forse doveva essere il primo, perché indichiamo quella che è la forma attraverso la quale arrivare alla sostanza delle cose che ci siamo detti. L'ultimo punto riguarda la democrazia e la partecipazione reale. Riprendiamo molto delle cose che sono state dette per quanto riguarda le metodologie di partecipazione politica che Sardegna chiama Sardegna sta facendo proprie, con una partecipazione inclusiva, diffusa e la più democratica possibile, dove vengano superate tutte le barriere che sono date sia da un punto di vista territoriale, perché deve essere coinvolta in questa forma di partecipazione tutta la Sardegna, comprese le periferie o quelle che ormai si sentono tali. Devono essere superate tutti gli ostacoli di carattere sociale ed economico che impediscono alle persone di partecipare, e devono essere rese le persone più coscienti e consapevoli della possibilità di partecipare. È il punto forse più tecnico e più giuridico e forse più noioso, ci perdonerete sotto questo profilo, però è importante dirsele queste cose perché la forma, ripeto, è sostanza.
il diritto sembra una cosa brutta, ma in realtà aiuta, le regole aiutano per poi arrivare a quello che ci interessa. Allora, dopo questa breve premessa, vi dico, noi vogliamo una Sardegna assolutamente libera da vecchi e nuovi centralismi. Vi dicevo, per noi è importantissima una democrazia diffusa, ci dobbiamo riprendere la nostra autodeterminazione che si era persa e che dobbiamo invece rifare assolutamente nostra in ambito euromediterraneo, non soltanto nazionale. La Sardegna è al centro del Mediterraneo e anche questo deve essere nuovamente valorizzato. Deve esserci una nuova interlocuzione con lo Stato, dobbiamo pensare ai nostri interessi all'interno di una serie di regole e all'interno del diritto internazionale e del diritto costituzionale italiano, di cui comunque volenti o nolenti facciamo parte, e va bene, ma dobbiamo essere nuovamente attori e protagonisti. Una cosa fondamentale per questa possibilità di democrazia vera, per quanto ci riguarda, è la riforma della legge elettorale, che è un passaggio essenziale. L'attuale legge elettorale è una legge assolutamente antidemocratica, che limita e impedisce la partecipazione, limita e impedisce la possibilità anche delle minoranze di esserci all'interno del Consiglio regionale, un Consiglio regionale che ormai è statico e monolitico, dove c'è una mera alternanza dei due gruppi di potere maggiori. Quindi per noi è fondamentale arrivare a una legge elettorale nuova dove ci sia un abbassamento delle soglie di sbarramento sia per quanto riguarda il singolo partito, deve avere una soglia del 3% lo sbarramento, e le coalizioni del 5%. Deve essere una legge elettorale proporzionale, di carattere proporzionale, che consenta quindi la rappresentatività di tutte le forze. Secondo noi deve essere eliminato il premio di maggioranza e anche l'elezione diretta del presidente. Si deve inserire un meccanismo che garantisca la parità di genere, la redistribuzione dei seggi, con meccanismi ovviamente di stabilizzazione politica del Consiglio regionale, in modo tale che venga sempre rispettata la volontà popolare, come per esempio il meccanismo della sfiducia costruttiva. Un altro punto per noi essenziale, forse andava anche prima rispetto alla legge elettorale, è quella che si deve rivedere e considerare un nuovo statuto che deve essere ripensato, in cui veramente vengano riconsiderati i poteri della regione sarda, i poteri dei sardi, una ridistribuzione nuovamente, appunto una rivalorizzazione dell'autodeterminazione dei cittadini sardi, da applicare, da attuare, da istituire tramite un'assemblea costituente sarda ad elezione proporzionale, attraverso un'elezione a carattere proporzionale, eletta a suffragio universale, con una rappresentanza anche qui di tutti i territori sardi, e che si possa impegnare in rappresentanza di tutti per avere un nuovo statuto, con una riconsiderazione, ripeto, dei rapporti tra Stato e Regione e dell'esercizio dei poteri che devono spettare a una regione autonoma come la nostra, che negli ultimi decenni l'autonomia se l'è tenuta in tasca senza valorizzarla e senza riuscire a ottenere quelle che sono tutti i benefici legati all'autonomia. Questi per quanto riguarda i primi due punti. Riccardo? Sì, ad affiancare il nuovo statuto e una legge elettorale democratica, pensiamo di aver bisogno anche di una legge regionale e di un'autorità per la partecipazione, perché siamo convinti e convinte che una democrazia di prossimità, partecipativa e corresponsabile sia l'unico argine alla crisi della nostra democrazia rappresentativa, al cinismo autodistruttivo e all'astensionismo. Dobbiamo approvare entro 12 mesi dall'inizio della legislatura una legge quadro sulla partecipazione, coprogettata da Consiglio regionale, comuni e comunità locali, che istituisca ai vari livelli istituzionali meccanismi adeguati a rendere i sardi e le sarde protagonisti delle decisioni pubbliche, con forme di consultazione rivolte anche a chi ha dovuto lasciare l'isola. La legge dovrà istituzionalizzare, normare e finanziare una diversità di modelli di processi partecipativi adatti ai singoli processi decisionali, alle scale territoriali, agli obiettivi e ai particolari beni comuni. Dal bilancio partecipativo per codecidere
parte del bilancio di una determinata istituzione su proposta dei cittadini e delle cittadine, sino al dibattito pubblico strutturato per coprogettare le grandi opere e senza dimenticare le assemblee cittadine su temi con elevata complessità, sino ad arrivare anche agli accordi di quartiere per cogestire il territorio urbano ed extraurbano. La legge dovrà anche istituire un'autorità indipendente per la partecipazione che coordini i processi di selezione e finanziamento dei processi e ne monitori le attività, garantendo la loro qualità, efficacia e democraticità. Vogliamo superare finalmente la separazione, finora fallimentare, tra tecnica e conoscenza ed esperienza del territorio, con un'innovazione sociale, concreta, sostenibile e capace di generare entusiasmo per una democrazia giusta e percepibile da tutte e da tutti, ovvero una democrazia intensa. Devo dire che sono un po' emozionato, perché non era scontata questa giornata, non era scontato trovarsi, non era scontato sfidare il mare, perché adesso si può stare al mare in maniera, insomma, felici, sotto l'acqua, e quindi non era scontato tutto questo. Ci abbiamo creduto, abbiamo provato a mantenere un po' la promessa data il 6 novembre, l'attivazione di un percorso, l'attivazione di un processo. Che cosa abbiamo trovato in questi mesi? Noi abbiamo trovato una Sardegna ferita nel profondo, una Sardegna che ha dentro di sé le crisi industriali, ha dentro di sé le molteplici vertenze, ha dentro di sé il lavoro povero, il lavoro precario. È una Sardegna che ha nelle sue biografie gente che se ne va, gente che è costretta a scappare, gente che a fatica prova a mandare avanti la propria famiglia. Abbiamo trovato una Sardegna ferita, una Sardegna che però è anche arrabbiata, una Sardegna arrabbiata per le promesse mancate, per tutte le promesse e i miraggi di sviluppo che sono stati dati in questi ultimi decenni e che sono andati drammaticamente in fumo. Abbiamo visto una Sardegna arrabbiata che veramente farebbe l'impossibile nei paesi pur di garantire ai propri figli la possibilità di avere un'istruzione, di poter vivere felicemente il proprio contesto. Una Sardegna che è stata dimenticata colpevolmente da delle classi dirigenti che hanno risposto a interessi di una minoranza della Sardegna, interessi di una piccola parte di gente che non è stata eletta da nessuno e che ha deciso le sorti della Sardegna in questi ultimi decenni. Ed è quindi una Sardegna che giustamente si sente tradita, la categoria del tradimento. È una cosa che abbiamo sentito tantissimo, tradita da tutto quello che non è stato, da quello che sarebbe dovuto essere, tradita che giustamente non va più a votare le solite persone, che legittimamente si sente schifata di turarsi ogni volta il naso per andare a votare sempre il meno peggio. E di fronte a questo non si vota più perché la politica non sembra più utile per cambiare la situazione, non sembra più incidere nei contesti materiali della vita quotidiana delle persone, non nel mondo, in un altro mondo, nel contesto quotidiano. Sembra, anzi, al massimo tu devi difenderti dalla politica, perché hai paura di quello che potrebbe fare ai tuoi danni. Quando ti dicono riforma, oh Dio mio, chissà cosa sarà riforma, è sempre dietro quasi sempre un inganno. Ecco, noi abbiamo vissuto tanto questo, allora abbiamo deciso un po', come dire, di tornare in scena, di far tornare in scena qualcosa che arresti cosa? Il vuoto. La Sardegna è un paesaggio dei vuoti. E il vuoto è anche democratico. E nel vuoto democratico gli interessi privati fanno da padrone. Vediamo cosa sta succedendo con il fondo F2I che si vuole comprare gli aeroporti sardi. Lo vediamo in sanità con la sanità privata che avanza costantemente. Lo vediamo con la speculazione energetica,
che non ci lascia nulla e che non è controllata da noi, la transizione. E abbiamo fatto una proposta puntuale di come governarla. Lo vediamo da tutte le clientele che vengono soddisfatte con il collegato alla finanziaria ogni anno, per fare spazio sempre a chi accumula reti di potere. E di questo i sardi si sono stancati. Noi abbiamo trovato questo e ci abbiamo soffiato sopra. Abbiamo soffiato, abbiamo provato e abbiamo detto chiaramente: vogliamo rovinare le feste. Vogliamo essere l'inedita scoperta di questi anni. Vogliamo essere la novità politica che costruisce una prospettiva, una visione per la Sardegna. E lo facciamo per prendere parola e non perderla più. E basandoci su un'urgenza. L'urgenza ha un'urgenza perché siamo vicini su tanti settori a una caduta sempre più preoccupante. Lo facciamo con una certezza: noi non siamo nati per avere 2 poltrone, non siamo nati per riempire meramente una lista, siamo nati per costruire uno spazio politico, ed è quello che abbiamo provato a praticare in questi mesi. Non ci siamo chiusi noi stessi, non abbiamo preteso tessere, siamo stati un movimento osmotico che si apre alla partecipazione delle diversità e delle contraddizioni, perché possiamo dircelo, siamo stati anche un movimento pieno di contraddizioni, e nella contraddizione che ancora navighiamo, perché sappiamo perfettamente che quando attivi un processo così di massa, così che prova a essere di massa, che prova a essere ambizioso, per forza di cosa non sei perfetto, per forza di cosa non si possono fare le pulci solo su di noi, ma facciamole su chi ha governato l'isola in questi ultimi 30-40 anni, le pulci. Proviamo a fare un ritorno al futuro della politica degna, della politica disinteressata, della politica che prova a mettere l'orecchio sui territori, l'orecchio sulle istanze, su chi, come dicevo prima, è stato dimenticato. E lo facciamo con una certezza: c'è bisogno di una visione. Noi abbiamo provato a fare questi 5 punti, stiamo continuando a discutere nei tavoli tematici, ma sappiamo che non è esaustivo, però siamo certi di questo. Serve una visione desiderabile, perché le persone si muovono a partire dal desiderio. La rabbia si deve trasformare in progetto, la rabbia deve costruire una visione, perché diversamente rimane soffocata, rimane senza prospettiva. E noi dobbiamo smetterla di percepirci come i perdenti della globalizzazione, i perdenti, la periferia produttiva, quelli destinati ad essere la patria del lavoro povero, la patria del turismo come unica monocultura del futuro. Sono tutte sciocchezze. La Sardegna ha bisogno di tanto altro. È difficile, lo sappiamo. È difficile, la crisi è entrata nelle nostre biografie. Noi, queste generazioni che si sono avvicendate sul palco, siamo i figli e le figlie della crisi. La crisi è entrata nelle nostre biografie, ci ha fatto partire, ci ha fatto tornare, ci ha fatto piangere, ci ha fatto pensare che non ci fosse un futuro per noi in questo posto. E invece noi vogliamo restare in questo posto, vogliamo costruire un'alternativa per questo posto e vogliamo farlo con un processo aperto, ampio. Diceva Antonio Gramsci in una lettera del 1930 che la crisi consiste nel fatto che il vecchio muore e il nuovo non può ancora nascere. Noi siamo in questo contesto, in un interregno dove ancora i vecchi sistemi, i vecchi modelli continuano a persistere in tutti i campi, nell'economia, nella socialità, nella cultura, nella politica, e sappiamo però che ci sono già i germi di un futuro possibile in questa terra. Sappiamo che c'è possibilità di una scelta, che è quella di guardare il fiume della storia. E quel fiume, il fiume per noi è la crisi. Da un lato abbiamo la Sardegna dei fumi della Saras, da un lato abbiamo la Sardegna delle 1000 vertenze, dei pianti, la Sardegna di chi parte, va sotto il Ministero dello Sviluppo Economico costantemente, la Sardegna di chi se ne va, di chi è costretto a partire e non tornare più, la Sardegna di chi non riesce ad accedere alle cure, c'è un drammatico tasso di persone che rinunciano alle cure. Sono tutti contesti che viviamo quotidianamente.
pienamente. Da un lato abbiamo questa Sardegna, dobbiamo decidere se restare in questo lato o guardarlo questo fiume della storia e fare quel passaggio successivo, perché dall'altra parte del fiume c'è una Sardegna dove c'è un modello di sviluppo economico diversificato, con le filiere che sanno internazionalizzare, con le specialità competitive che investono sull'innovazione di processo e di prodotto, per creare beni e prodotti e servizi di qualità, per generare lavoro buono, decente per le nostre giovani generazioni, per non lasciare le persone a casa, per non costringerle, come dire, al lavoro di cura, per avere una Sardegna che è veramente partecipata, che investe sui saperi, sulla cultura, sul libero accesso alla cultura come vettore di trasformazione sociale, su un'identità sardo globale che deve dare, come dire, una visione nuova della nostra percezione. Giulio Angioni diceva che la Sardegna dovrebbe essere presente a se stessa e che questo è un po' il punto, e per essere presente a se stessa deve costruire quella rivolta dell'oggetto della storia, quella rivolta del percepirsi sempre come un oggetto di una cultura altra, invece essere protagonisti in questo Mediterraneo, protagonisti e prenderci poteri contro uno Stato lontano che ci ha generato tantissimi danni in questi decenni, e dobbiamo farlo con coraggio, innovando le nostre pratiche, provando a costruire veramente un possibile. E tutto questo, lo diciamo e vado verso la chiusura, non si può più attendere. Perché diciamo che non si può più attendere? Perché molto spesso dietro l'attesa c'è anche una scusa che diamo a noi stessi. Una scusa di siamo troppo deboli, non riusciamo a incidere, non ha questo spazio, queste idee alla fine non avranno spazio nell'agenda politica, non avranno spazio. Questo è un problema anche delle generazioni più giovani, l'essere messe in margini, non avere quella possibilità, come dire, anche di osare l'impossibile, osare il poter incidere e prenderci anche a spinta lo spazio. E questo chiediamo a tutti e a tutte un atto di generosità e coraggio per iniziare a percorrere la strada verso una Sardegna più determinata, più coinvolta democraticamente, più protagonista di se stessa e nel mondo. E lo vogliamo fare, l'abbiamo già detto all'apertura, non ci interessano né le ammucchiate elettorali, né le unità a prescindere contro le destre, perché di queste cose le abbiamo già viste, non si va da nessuna parte. Non ci interessa al tempo stesso la mera testimonianza, perché anche questa, diciamo che purtroppo non è all'altezza della sfida della Sardegna di oggi, non è all'altezza della sfida di ciò che dobbiamo fare per la Sardegna che dobbiamo vivere, nella quale avere i nostri figli, nella quale farli crescere. C'è l'urgenza di aprire questo percorso, e quindi questo atto di generosità e coraggio lo chiediamo a tutte le forze politiche che stanno nell'arco che si è opposto al governo regionale, fuori e dentro il Consiglio regionale, al mondo dell'autodeterminazione, della sinistra, del centrosinistra. Chiediamo un atto di generosità e coraggio per verificare la possibilità di una convergenza di scopo sulle urgenze della Sardegna. Lo chiediamo consapevoli degli errori del passato, lo chiediamo consapevoli che questa è una sfida per tutti, è una sfida per incidere e costruire rapporti di forza nuovi e di agibilità democratica e politica per tante minoranze, per tanti coloro che oggi vogliono interpretare un'innovazione politica in Sardegna. Lo facciamo con alcune certezze, che non si possono fare le cose del passato, non servono più le cose che ho detto prima, serve la discontinuità nei metodi e nei programmi, e serve una certezza: non si parla a tutti. Non si parla a chi sfrutta le persone, non si parla a fondi che investono sulla nostra terra, non si cercano pacche sulle spalle dai grandi poteri. Un atto di coraggio. Alla Sardegna serve una proposta politica da parte della maggioranza dei sardi e delle sarde. È così difficile? Probabilmente sì, ma è quello che è necessario, è quello che serve per fare la storia, per guardare quel fiume, ed è quello che risponde alle urgenze dell'oggi. Come intercettare le persone? E davvero vado verso la chiusura. Non servono solo programmi alternativi, non serve solo una convergenza di scopo. E noi abbiamo fatto i 5 punti proprio per discutere a partire dai temi, perché sono i temi che ci qualificano. Innanzitutto, non facendo promesse non mantenibili.
anche questa cosa è un atto di chiarezza verso le persone che vogliono, come dire, valutare la possibilità magari di tornare al voto, magari di votare per la prima volta, non fare promesse non mantenibili. In secondo luogo, smetterla di essere subalterni, come dicevo prima, a poteri altri. Bisogna iniziare a dire che le cose ce le decidiamo qui, che non c'è bisogno che ci sia l'ok da Milano o da Roma nelle scelte che si fanno, non solo in politica, ma anche nelle scelte economiche, nei modelli di sviluppo, nel come si genera un programma d'alternativa per la Sardegna. In terzo luogo, noi ci impegneremo come Sardegna Chiama Sardegna, qualora ci fossero le condizioni per partecipare alle elezioni sarde del 2024, di fare delle liste pulite. Non daremo spazio a persone che hanno ricevuto condanne in primo grado. Non daremo spazio a persone che hanno già un'esperienza di lungo corso in Consiglio regionale, per quanto ci riguarda. Non ci sarà spazio, abbiamo un limite dei 2 mandati. Pensiamo che bisogna generare un rinnovamento profondo nella classe dirigente, perché diversamente è sempre la solita solfa, e lo dico per tutte le forze politiche, nessuna esclusa. E vado verso la chiusura. Noi, per quanto ci riguarda, Sardegna Chiama Sardegna continuerà a fare quello che ha sempre fatto. Continuerà a girare l'isola, a fare tavoli tematici, a fare tavoli territoriali. Pensiamo che sia necessario e che l'unica cosa possibile sia una politica di prossimità che metta l'orecchio a terra, che continui a costruire insieme alle persone. Perché il punto cruciale è la nuova classe dirigente, è l'intelligenza collettiva, è il fatto che non può essere delegato nulla più a poche persone, a pochi caminetti, a poche persone che decidono le sorti di questa terra. Una grande intelligenza collettiva, plurale, come avevamo detto nell'appello, che sia un grande canto a tenore di pluralità, di voci diverse in giro per la Sardegna. Proviamoci, tra le miserie del questo presente ci sono già le ricchezze del possibile e anche noi ci meritiamo una terra in cui vivere felici, una terra in cui iniziare a percorrere i passi di trasformazione senza avere paura, provando a sollevare la testa e indovinare il brillo delle stelle. Buona assemblea a tutti e buon viaggio a tutti. Ci tenevo a ringraziare la Croce Rossa che sta qua a dare il suo contributo, e adesso ci sarà il momento di convivialità, ci sarà il pranzo, chi non si è registrato può farlo, penso, non vedo responsabile organizzazione, ma dovremmo avere ancora dei pasti, dopodiché dopo pranzo si darà il via ai tavoli tematici. Grazie per ora.